Il Bulletto di Angela Rosa Nigro Ma chi è quel bulletto che con sgarbo e con dispetto tira calci, parolacce, sferra pugni con minacce? Che fa tanto il gradasso e poi dice, tu sei grasso! Sei ciccione, un imbranato, femminuccia, uno sfigato Quel che ruba la merenda e con voce assai tremenda, con la faccia scura scura metti a tutti gran paura Se sfortuna hai di incontrarlo e non sai come affrontarlo, non temere, chiedi aiuto Ci vorrà solo un minuto per mutare quel bulletto da leone a coniglietto Non temere, chiedi aiuto, ci vorrà solo un minuto Testo di Angela Rosa Nigro Musica di Antonio Panzera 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 Musica di Antonio Panzera